Quali sono oggi le competenze richieste ai giovani per entrare nel settore motoristica? Allora, guardi, le tecnologie sono in continua evoluzione e quindi purtroppo la preparazione dei nostri alunni deve essere sempre più all'avanguardia, in quanto la crescita, le tecnologie, anzi risolvere i problemi degli altri è il problema di ogni giorno. Il design thinking consente di mettere in campo delle competenze trasversali in modo collaborativo e innovativo rispetto alle metodologie tradizionali. Abbiamo cercato di rispondere alla domanda: come possiamo aiutare e agevolare chi trasporta oggetti pesanti e ingombranti? Abbiamo osservato dal vivo un operatore impegnato nell'azione di carico e scarico di un armadio, per capire che da soli e senza una forma di energia risulta molto complesso e rischioso per la salute e la sua movimentazione. Abbiamo poi costruito la mappa dell'empatia del nostro user relativamente ai suoi comportamenti, pensieri ed emozioni. Grazie alla mappa dell'empatia abbiamo capito le reali esigenze dell'operatore e abbiamo provato in gruppo a trovare delle soluzioni per proporre uno strumento di supporto all'attività, analizzandole successivamente i pro e i contro nell'analisi di fattibilità, con il risultato finale di una bozza di progetto che mettesse insieme le parti migliori delle idee di tutti. La bozza è stata trasformata in un disegno CAD per la messa a punto dello strumento. Essendo una prototipazione rapida, abbiamo utilizzato materiali a basso costo e facilmente reperibili: legno massello, tondini in alluminio, ruote fisse pirettanti, piastre in acciaio, colla, viti e bulloni. Questi materiali ci hanno permesso di realizzare un primo prototipo, indipendentemente dalle caratteristiche di resistenza meccanica necessarie, che permettesse di verificare l'efficacia del meccanismo. Abbiamo quindi costruito il prototipo, che prevede un telaio su ruote con mensola basculante per facilitare il sollevamento dei carichi pesanti. La prova ha messo in evidenza che il principio di funzionamento è corretto e conferma la necessità di utilizzare materiali con caratteristiche meccaniche più performanti rispetto al legno. Il prodotto finale dovrà essere leggero, resistente e facilmente trasportabile. Con l'utilizzo dell'alluminio in sostituzione al legno si associano le eccellenti proprietà meccaniche alla leggerezza del materiale stesso. Inoltre, la soluzione progettuale, adottata attraverso l'uso di cerniere e snodi, permetterà la chiusura dello strumento per la riduzione dell'ingombro.